Brigola non è che ti appare proprio all'improvviso. Una bava di vento, un soffio giunto chissà da dove, spinge le pale di un'elica piazzata chissà da chi. La vite, appoggiata sul muro della casa, non ha coperto del tutto con le foglie il nome del borgo. In mezzo al prato, su alcuni alberi da frutta, s'azzoffa uno sciame d'api, ma non c'è voce che le ascolti. Ma Brigola si scopre passando anche da un altro borgo, è Caloniche di sotto. Superata una chiesetta ed una fontana, si intravede il borgo di Sassi. Più su, Caloniche di sopra, con poche case. Si va per il sentiero dell'Alta Via, le cui tracce troveremo più avanti, quando scopriremo l'altro versante di Valla Pisina. Borghi con le case di sasso e di legno. E con le fontane che spesso parlano. Per raggiungerli si deve salire e scendere da una parte all'altra della vallata, attraversando la Lemagna e sfidando, per vederli da lontano, come se fossero in posa per una cartolina, il viadotto dell'autostrada che a volte si intromette con poca cortesia. È lungo meno di 5 chilometri di asfalto, è a 60 metri d'altezza, è sorretto da 31 campate e da 30 pile. Tra gli 80 e nei primi anni 90, l'imponente strada ha cambiato la vita della valle. Gli alberghi, i ristoranti, le case di villeggiatura a ridosso della Lemagna in poco tempo hanno chiuso. Il turismo diretto a Cortina, ma anche verso Sappada e l'Austria, ha preso la via più breve e diretta e quindi le attività commerciali della Valla Pisina hanno chiuso la saracinesca. La cooperativa è stata chiusa saranno circa 10 anni. Dopo che è passata l'autostrada, ci ha portato via tutto il traffico. Prima dell'autostrada erano 7 ambienti aperti, più la cooperativa, con il suo bar aderente. Passata l'autostrada, pian piano hanno dovuto chiudere tutti. Dunque, negli anni 50, quando ero ragazzino, si aveva la macelleria, 2 frutta e verdura, tutti questi bar che lavoravano, perché il traffico era riversato tutto sulla statale 51. Perché questa qua è la strada statale 51 che parte e che va fino a Cortina. Pertanto erano obbligati a passare di qua.